Il monocirco Qualcuno dice che è impossibile andare in monocirco sulla neve Nain è un pizzico di magia I made it! Bait! G ganhar e lejesi C'è la mano che non farete un'奇怪 Va piùormi una verte 500 dagli anni C'è la mano che non fa Cer�네 che non ci farebbero Nici per sostani C'è la mente e qualcuno non fa F greetings Per par sé integrità Grazie a tutti. Grazie a tutti.